Mettimi quelle scarpette belle, graziose e carine, sono troppo belle e sincere perché mi scioglieranno tutte quelle lacrime che sanno un poco di sale, la timidezza scompare quando mi sali in braccio e mi dai un abbraccio intanto che mi baci, lunedì mattina alle dieci ci troviamo in stazione a cantare una canzone che ti canto adesso che tutto compare, non serve a niente dire che siamo due bei ragazzi e tutto torna tranne l'accendino perché quando mi guardi con quegli occhi a tavolino sono diventato un cantante, ti scrivo canzoni anche banali ma tutto ciò che tornerà in mente non mi servirà proprio niente perché io sono solo uno stupido ragazzo deficiente quando vai in giro ignora tutta la gente che serve tanto tutto tornerà in mente quando quando mi canterai quando mi penserai quando mi penserai in quegli poveri anni di volo ma quando canti quelle canzoni stonate ma io diventerò quel padre che diventerai la madre e tutto tornerà in mente tanto è tutto ciò che non è veramente esistito in quella traccia che ha sapore di mare che ha sapore di sale quello che tutto tu vorrai ti tornerai ti verrà sempre a cercare se tu lo vorrai ma anche se mi ti invanderai quei vocali che per me saranno bellissimi magari tu penserai che saranno solo banali potrai scriverti in un tema anche un tema un poema sono dei promessi sposi tu sarai la mia sposa io sarò la rosa e tu sarai un poeta io sarò un profeta e andrò a evangelizzare tutto ciò che non sai della mia vita e della casa tutto ciò che vorrai ti porterò a vedere Roma anche bella Roma a Roma a come va tutto ciò tornerà sempre anche quando tu non lo vorrai io sarò un poeta